Since my kingdom come When you pull my key Quick into my eyes It's where my demons hide It's where my demons hide Ci sono alcune curve che potrebbero coglierti di sorpresa Stai attento Le ultime gare che hai corso qui Dovrebbero averti dato la conoscenza che ti serve Per fare una bella gara oggi Bene, la prossima vettura non è molto distante Dai, studia la sua traiettoria e trova il momento migliore per sorpassarla Forza, sei tornato in gara Devi spingere per recuperare il tempo perso Hai concluso il primo giro e sei davanti a tutti Il secondo è a soli 5 secondi di distanza Non mollare proprio adesso Devi accelerare per recuperare quell'errore Non mollare proprio adesso Quello è il giro più veloce finora Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione